Musica Vai Facile Eh? Gli sali Pesa 20 grammi Pesa 20 grammi Pesa 21 grammi Pesa 21 grammi Pesa 21 grammi Pes tá 53 Utifir Pes tá 34 grammi feathers Trong At 3 grammi Object Toh Deal chi sogna i milioni chi gioca a danzare chi gioca coi fili chi è fatto l'indiano chi fa il contadino chi spazza i coltini chi ruba chi lotta chi è fatto la spia chi ne va al cinema ma il cielo è sempre la meraviglia eeeh eeeh la meraviglia la meraviglia la meraviglia la cucaraccia la cucaraccia la llevan a enterrar la cucaraccia la cucaraccia è un anima non tesi è un amesimo va mal è un anima è un anima non metti è un anima non pesce Se mi vede l'animone si si vaga Oh! Alla mia mano! A destra! A destra! A destra! A destra! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.